Il sogno di Malatesta, il Vecchio e il Centenario, di arrivare col dominio fino al fiume Tronto, era stato realizzato nella generazione precedente. In quella di Pandolfo III si gettano le basi per nuovi domini e quindi la punta successiva Sigismondo, quello che è in copertina nel libro, nel ritratto di Piero della Francesca. Sigismondo Pandolfo Malatesta e il suo fratello Malatesta Novello, Malatesta Novello a Cesena, Sigismondo Pandolfo a Rimini, sono figli naturali di Pandolfo III legittimati della stessa madre e lasciano un'impronta duplice nelle terre da loro governate. Malatesta Novello a Cesena, soprattutto opere civili, la biblioteca malatestiana, il campanile della cattedrale, opera religiosa e l'ospedale del crocifisso, sua moglie violante da Montefeltro, il convento dell'osservanza, opera religiosa. Grazie a tutti.